Il mio amore di Sandrino Aquilani Il mio amore è tutto quello che sta tra la gioia di averti e la paura di perderti. È tutto ciò che mi parla di te quando tu non ci sei. È un brivido forte solo se poco mi guardi, un desiderio che cresce ogni ora quando c'è una distanza che ci separa. È il cuore mio che reclama perché avrebbe voluto incontrarti almeno un secolo prima. È un fiume che corre, che scivola piano, dove anche l'acqua ha imparato a dire ti amo. È la sete più grande che non puoi saziare solo col bere, ma col tuffarsi in un mare d'amore. Questo è l'amore che io provo per te.